Allora, eccoci rientrati in studio. Allora, adesso in attesa di metterci in contatto con i nostri telespettatori, sono veramente tanti, ma adesso passeremo le telefonate. Ascoltiamo l'intervista che sempre il collega Emiliano Schincaglia ha realizzato quest'oggi con Gioe Formaggio, è il sindaco di Albettone, un comune vicino a Ponte di Nanto, un sindaco che in tempi non sospetti diceva di dormire col fucile sotto il cuscino. Ecco, lo abbiamo incontrato oggi in banca perché è andato ad aprire un conto corrente per raccogliere fondi per aiutare Graziano Stacchio anche nella difesa, se ne avrà ovviamente bisogno. Allora sentiamo l'intervista e dopo rientriamo in studio. Gio Formaggio, lei è il sindaco di Albettone, comune confinante vicino a Nanto, dove i fatti di cronaca ci hanno portato in questi giorni per la vicenda del benzinaio. Come mai ci troviamo in banca? E so che lei si è attivato subito dai primi momenti con la sua comunità, ha realizzato anche una maglietta per sensibilizzare e anche in Facebook tante attività. Sì, siamo in banca perché stiamo aprendo un conto corrente, arriviamo dall'Agenzia delle Entrate. Ho appena chiamato anche il comandante della finanza perché siamo inesperti nella cosa, non vogliamo passare da fare solidarietà a andare sull'illegalità, quindi ci stiamo facendo seguire. Adesso fra 10 minuti sarà pronto il conto corrente in favore delle vittime delle ingiustizie, quindi nato con la vicenda Stacchio, ma che penso resti attivo per molto tempo perché tantissime persone hanno bisogno di solidarietà in questi casi. La sua comunità comunque è vicina al benzinaio. Ma sì, io con chiunque parlo, io sono un sindaco di piazza, un sindaco di strada e con chiunque parlo massima solidarietà all'amico Graziano perché ha salvato una vita. Allora, adesso tutti quanti dicono ma eccesso colposo di legittima difesa. Signori, abbiamo davanti un anziano di 65 anni con un fucile da caccia e 5 banditi con i Kalashnikov e sto qua eccesso di legittima difesa? Dobbiamo dargli una medaglia. Sindaco, molti appunto l'hanno nominato come un eroe, anche il governatore Zaia, ma avendo sentito lui non si sente assolutamente un eroe ed è dispiaciuto per purtroppo l'accadimento. Ma Graziano è un uomo semplice, ha una bottega, si sveglia alle 5 del mattino e lavora fino alle 10 di sera. Non vuole pubblicità, non vuole niente, vuole solo lavorare in pace. È considerato un eroe appunto perché è un semplice cittadino. E siamo purtroppo arrivati in un momento che non ne possiamo più, perché io sono stato vittima di un furto in garage 15 giorni fa, rapine, furti stanno distruggendo la nostra area. Abbiamo bisogno di lavorare in santa pace, difendere famiglie, botteghe e le nostre strade. Questa è la voce dunque di Gioe Formaggio, sindaco di Albettone. Questa iniziativa, ricordo le magliette che sono in vendita e il ricavato poi andrà appunto a confluire in questo conto corrente, queste magliette con la scritta io sto con Stacchio. Abbiamo già dei telespettatori in linea, allora noi vogliamo sentire la loro voce. Il suo nome, da dove chiama gentilmente? Io sono la Michela di Annone Veneto. Buonasera Michela, buonasera. La realista. Sia breve gentilmente perché abbiamo tante telefonate. Io provocatoriamente butto a delle domande, ma vorrei risposte semplici, chiare e precise. Prego. Qualcuno di voi ha tentato di guardare la serie su Rai 3 di Gomorra? Semplice e pura violenza in prima serata, se questa è la Rai. Punto primo. Punto secondo, chissà cosa ne direbbe Oliviero Toscani dei Veneti Mona che si lasciano rapinare eccetera, perché vedete anche queste provocazioni sono provocazioni che danno l'iter ad altre provocazioni in senso rapinatorio e altro, perché questo signor Oliviero Toscani che ci dice nati da genitori e antenati ubriaconi non fa altro che dire i veneti sono talmente coglioni che gli fate quello che volete, legittimando per questo il vero popolo veneto, perché questo signore qui, offendendo con razzismo i veneti, non dà altro che la stura a legittimare il popolo veneto, come quando ci insulta un certo non mi
mi ricordo quello dei quadri, cos'è? Un altro. Non ci viene in mente, signora. Vittorio Sgarbi. È legittima il popolo ad essere il popolo veneto, visto che insultano il popolo veneto. Chiedevo al signore del PD se è vero che la Moretti in campagna elettorale in Veneto sta parlando di autonomia fiscale, mentre a Roma in toto il PD del Veneto ha bocciato l'autonomia fiscale per il Veneto. Benissimo. Chiedevo al signore della Lega Nord, Federica e Pittoni vanno dal Friuli Venezia Giulia a Roma per la loro autonomia fiscale. Emanuele Prataviera, che cavolo porta i pescatori a Roma di Caorle e Chioggia? Per chiedere cosa? Bene, signora, l'autonomia di cosa? Sono parecchie le domande, non so se riusciamo a rispondere a tutte. Volevo semplicemente... Basta. Pronto? No, l'abbiamo persa. Abbia pazienza, signora, per le domande erano veramente tante, adesso vediamo se riusciamo a rispondere. Dovremmo avere un altro telespettatore in linea. Il suo nome, da dove chiama gentilmente? Buonasera signor Trevellato, sono Italo, chiamo da Padova. Buonasera signor Italo, buonasera a lei e ai suoi ospiti. Intanto un abbraccio veramente molto forte al signor Graziano e vorrei partecipare al suo sostegno morale non soltanto in questi giorni, ma vorrei che il mio sostegno morale gli potesse arrivare per lungo tempo. Vede, il signor Graziano non ha esercitato soltanto la sua legittima difesa e quella della ragazza commessa della gioielleria, ma ha agito anche a nome della mia legittima difesa, della nostra legittima difesa. Per la persona morta certamente io posso pregare, ma è chiaro che adesso il signor Graziano dovrà affrontare delle procedure probabilmente anche gravi per la sua azione assolutamente meritoria. È chiaro che la legislazione attuale non lo tutela e soprattutto la legislazione attuale non tutela le forze dell'ordine, perché un conto è qualche eccesso che qualche rarissimo agente o poliziotto o carabiniere esercita in nome magari proprio, ma un'altra cosa è dare a loro concretamente la possibilità di poter lavorare, e cioè agire con sicurezza, determinazione, efficienza e soprattutto anche nella opportunità che loro abbiano la possibilità di difendersi veramente appropriatamente nello svolgimento delle loro attività. Per quanto poi riguarda il Comune di Padova, io sono abbastanza contento di questa amministrazione. Lì c'è il signor Marcato e io volevo accennare a questo fatto. Il Comune di Padova ha 3.800 dipendenti, il Comune di Vienna, città capostato dell'Austria, ha 1.200 dipendenti. Vienna 1.200 dipendenti. Allora, voglio dire, se la polizia locale, per esempio, fosse inquadrata come organo militare e non come polizia comunale, già ci sarebbe un problema risolto. E dopodiché non capisco perché di 3.800 dipendenti, tanti maschietti che già protestano perché se hanno più di 50 anni non vogliono uscire la sera. Sono 1.800, dice Marcato. Prego? Tanti però. Sono 1.800 i dipendenti. Di Vienna? Beh, lo ringrazio per la precisazione, mi è stato detto qui a Padova, non a Vienna. Allora guardi, mi è stata fornita una notizia sbagliata perché io ho sempre sentito 3.800, comunque va bene anche per i 1.800 perché se a Vienna sono 1.200 non c'è raffronto, ma voglio dire, tanto personale maschile, va bene, invece di ricorrere soltanto all'esercito, che va benissimo, potrebbe essere riaddestrato per fare la funzione di polizia locale. Lasciamo le donne negli uffici a svolgere le pratiche burocratiche e qualche maschietto lo adattiamo gli facciamo cambiare lavoro se vogliono stipendio, se no li licenziamo se sono troppi rispetto a Vienna. Certo, grazie per la trasmissione. Signor Italo, grazie a lei, buona serata, grazie a lei, buona serata. Abbiamo ancora un telespettatore, lo ascoltiamo. Buonasera, il suo nome, da dove ci chiama?
Sì, buonasera, io sono Francesca di Verona. Buonasera signora Francesca. Avevo bisogno di capire una cosa. Prego. Con 157 depenalizzazioni che ha fatto il nostro Presidente del Consiglio, mi vuole spiegare di che cosa stiamo parlando a livello di legittimità sulla difesa? Perché io le dico, una mia collega è stata strattonata 15 giorni fa fuori dal lavoro, io abito nell'est veronese, due miei amici che hanno negozio gli hanno tagliato il vetro del negozio per entrare, hanno chiamato la polizia, il risultato è che i carabinieri non possono fare nulla. Cosa vogliamo fare? Cioè, sinceramente, abbiamo a Roma un sacco di gente che potrebbe prendere un terzo di quello che sta prendendo di stipendio e devolverlo alla sanità, alla scuola e alla pubblica giustizia. Io sinceramente, da cittadina con una madre invalida di 77 anni, io invalida, mia figlia che torna tardi perché lavora in ristorazione, sotto casa c'è di tutto e di più. Allora anche i comuni, visto che non hanno i soldi, non hanno la possibilità, se i signori che ci sono a Roma cominciassero a tagliarsi un pochettino di stipendi, forse qualcosa di sano ne uscirebbe fuori prima o poi. Cosa ne pensate voi? Benissimo. Grazie, buonasera. Grazie signora Francesca, grazie a lei. Ne abbiamo ancora uno intanto, dopo ci fermiamo con i telespettatori per il momento perché le risposte bisogna darle anche. Buonasera, il suo nome, da dove chiama? Buonasera, mi chiamo Antonio e chiamo da Sant'Ostino di Livenza. Prego signor Antonio. Allora, sto seguendo la vostra trasmissione quasi all'inizio e volevo dire ai signori là in studio che con tutte le buone intenzioni che hanno mi sembra che alla fine rimangono solo discorsi, perché se non mettiamo le forze dell'ordine in condizioni di agire, di fare quello che devono fare, ma bensì dopo queste nostre leggi tramite appunto i magistrati rilasciano i delinquenti, non dico il giorno dopo, addirittura il pomeriggio, la gente di queste cose ormai ne è stufa, vorrebbe un po' più di serietà, tra virgolette, e vorrebbe anche che queste leggi cambiassero in maniera più concreta e che consentissero a queste forze dell'ordine, che per carità sono sotto organico, ma sono anche demotivate perché il loro lavoro viene così non dico non considerato, ma è reso da queste leggi che abbiamo. Fondamentalmente vorrei che queste leggi dovessero essere cambiate e che i signori a Roma togliessero la scorta, e anche gli autisti, e che vivessero più in maniera normale, diciamo, come tutti noi cittadini, e così forse si renderebbero veramente conto che cosa vuol dire andare in una strada di sera senza illuminazione, avere la casa aperta e derubata, e così potrebbero veramente provare sulla loro pelle che cosa significa subire queste vere e proprie violenze. E oltretutto l'ultima violenza è quella di non vedere puniti chi queste violenze le commette. Benissimo. Vi ringrazio. Grazie a lei signor Antonio da Vigonza. Gennaro Marotta, vuole iniziare lei a dare una risposta? Sulla a parte questione... che i politici non è che siano esenti dai furti. No, assolutamente. A me sono entrati in casa e in casa dei miei sono entrati, sono fatti tutti gli appartamenti di vicini, sono venuti da noi di notte, stavamo dentro in casa a dormire, per fortuna non ci siamo svegliati, hanno fatto anche un bel po' di confusione, ma noi avevamo il sonno profondo, per fortuna dico io, perché effettivamente non sai mai, anche alle persone, se possiamo dirlo, se mai vi doveste trovare, anche se io sarei sinceramente, lo dico molto sinceramente, mi hanno rubato 7 bici. Se io trovassi una persona a rubarmi la bici, io lo picchio, lo dico senza mezzi termini, lo picchio. Una cosa diversa è trovarsi di notte i ladri in casa. Una reazione, bisogna stare attenti a come si reagisce, perché questi sono violenti, è stato, non so chi lo ha detto, certo, ma è una cosa vera, cioè i reati sono molto più violenti, no? Rispetto a una volta, non c'è più il ladro di polli, effettivamente sono molto più violenti. C'era qualche io volevo però dire una cosa importante che è stata fatta notare dal sindacato del COISP e a cui mi associo.
nella condanna di quello che è stato detto. C'è stato un tal Francesco Caruso, che conosciamo bene, no? Un ottavo, uno che era il... no, non so se è un ottavo, so solo che è uno dei capi di quella frangia dei centri sociali, che è andato in televisione, mi sembra su Rai 2, è andato a dire che questa è una... ha quasi giustificato il fatto che questi poveri, non voglio dire poveri rapinatori, ma comunque sia che questa è la conseguenza della ricchezza che sta da una parte e della povertà che sta dall'altra. È vero, a me sembra che questa sia una follia. Io dico che se è andato un servizio del genere sul servizio pubblico, quelli della TG2, del Rai 2, si dovrebbero vergognare, perché non è più accettabile che ci siano persone che vadano a fare sproloqui del genere contro le forze dell'ordine, contro un certo sistema che si cerca in tutti i modi, io penso da destra e da sinistra, di far capire alle persone, cioè che ci vuole più sicurezza e tutto, però allo stesso tempo ci vuole attenzione, ci sono le motivazioni per cui si chiedono determinati provvedimenti, ma addirittura andare a legittimare comportamenti assolutamente penalmente rilevanti e reati violenti, mi sembra una cosa veramente che non sta né in cielo né in terra. La violenza sicuramente, ma c'è anche chi effettivamente è preso dalla disperazione. Non sto mettendo sullo stesso piano il poveraccio che effettivamente viene preso perché ha rubato al supermercato perché non ha fame. Sono due cose diverse. Sono due cose diverse, bisogna stare attenti sicuramente, però a dire che questo è la conseguenza perché i ricchi sono ricchi e i poveri sono poveri, vuol dire anche legittimare dei comportamenti che non stanno né in cielo né in terra, anche perché vorrei ricordare che il povero, tra virgolette, la persona è un pover'uomo, un poveraccio, spiace che comunque sia morto, però ricordiamo che da quello che riportano i giornali la persona non è la prima volta che faceva la rapina, era 15 anni che ha fatto 2 o 3 rapine sparando, era quello che dicevo io prima, e la persona aveva 40 anni, quindi era da quando aveva 20 anni che faceva queste cose qui, non era proprio un pivellino. Certo, allora c'era la signora Michela che richiedeva alcune risposte, allora metteva l'appunto sul fatto di Gomorra, la violenza in prima serata, sicuramente anche quello probabilmente può influire, vabbè, sulle parole di Oliviero Toscani ormai si è letto ovunque, ci sono state le scuse, adesso Zaia deciderà se o meno procedere con la querela, e invece poi c'era, come sempre avviene, il dito viene puntato un po' sui parlamentari che lavorano a Roma, che poi dicono sì, si parla tanto di autonomia, parla di autonomia la Moretti? Assolutamente. Parliamo cambiamo argomento ovviamente, parliamo di una autonomia possibile, reale, attuabile, parliamo di smettere di chiacchierare e di praticarla, come diceva De Gasperi d'altronde, no? Quando uno dei padri del concetto di autonomia in Italia diceva l'autonomia non va sbandierata ma va praticata giorno per giorno. Noi crediamo che anche in Veneto questo si possa fare. Stiamo facendo la riforma, probabilmente si riferiva alla riforma del titolo quinto della Costituzione, siamo arrivati a votare il 116, che apre finalmente a forme di autonomia differenziate in Italia. Secondo me l'autonomia possibile è quella responsabile, anche sui temi della sicurezza se vogliamo entrare, cioè dare autonomia a quelle regioni che se la meritano e toglierla a quelle che non se la meritano. Questo è il concetto di responsabilità. È un concetto complicato, è un concetto difficile da far passare ovviamente in un Parlamento in cui ci sono 630 persone e quindi bisogna mettere d'accordo una platea diversa, variegata, e ricordo a tutti che ci sono stati anni in cui c'è stato anche un monocolore fra Venezia e Roma, ma non siamo riusciti a fare delle riforme coerenti perché è complicato e perché la platea che abbiamo a disposizione è una platea nazionale molto complicata da convincere. Io credo però che ci siano oggi gli strumenti per dare anche queste forme di autonomia per il Veneto. L'importante è smettere di chiacchierare e iniziare a praticarla e prendersela. Certo. E forse quando parlava di Federica, sì, allora, due flash. Uno, ricordo che
noi eravamo arrivati, quando eravamo al governo, ad arrivare al referendum per quanto riguardava la devolution, così definita, e tranne 2 regioni, Lombardia e Veneto, tutto il resto d'Italia bocciò quel referendum. Oggi avremo già una Camera, avremo un Senato delle regioni, avremo metà parlamentari, avremo una serie di cose di cui stiamo discutendo ancora oggi se avessimo votato quel referendum, primo. Secondo, ricordo, perché poi la cronaca storica, politica va anche dettagliata, ricordo che se non fosse stato per quell'infausta scelta di Fini di uscire dal governo e quindi mettere in minoranza la maggioranza e costringere Berlusconi alle dimissioni, noi eravamo arrivati all'approvazione di tutti i decreti attuativi del federalismo, quindi saremmo già oltre oggi. Fini ha fatto una scelta da irresponsabile, mandando al macero tutto il lavoro che era stato fatto, e quindi insomma questa è la storia politica. Io sono profondamente indipendentista, ma capisco chi vuole l'autonomia, chi vuole il federalismo, chi vuole altre forme di governo del territorio. Quello che non riesco a capire è per quale motivo lo Stato, nella sua forma più ampia della Corte Costituzionale, non lasci a un popolo la possibilità di decidere se autodeterminarsi oppure no. Dopodiché i veneti votano no all'indipendenza, nessun problema, votano no all'autonomia, nessun problema, ne prendiamo atto, ma dammi la possibilità di esprimermi. E invece la Corte Costituzionale, e un suo grande rappresentante oggi è diventato Presidente della Repubblica, tanto per dare un segnale chiaro a chi abbia velleità di autonomia o di indipendenza, e che è diventato Presidente della Repubblica, ha detto di no. È una limitazione della libertà, della possibilità di espressione di un popolo che io trovo gravissima. Ma sai bene che non è così, scusami, perché io l'ho vissuta in Consiglio regionale e non è così. È una norma assolutamente incostituzionale, è stato un bello spot del nostro caro governatore. Punto, è fumo per allocchi. Mi dispiace, se vogliamo continuare a dare fumo ai veneti, chiedo scusa, sono infervoro perché è una cosa vissuta sulla pelle. Dopo vorrei che perché poi ho ricevuto anche insulti per aver difeso l'Italia. Sì, ho capito, ma una legge che si basa ti sto dicendo che dei giuristi, e tu non lo sai, ascoltami, dicono che in realtà questo, quello che ho detto io, è la una legge regionale che preveda che si faccia referendum con i soldi dei veneti e non qui che fai diagnosi lascia perdere la risorsa finanziaria per lasciami dire, sono diagnosi mediche in osteria. Risorsa finanziaria, non avevo mica finito io, risorsa finanziaria 14 milioni di euro, c'è scritto nella legge che avete voluto approvare, c'è scritto che lo devono mettere i veneti, il Veneto, per piacere, non era questo. È fuffa. Avete raccolto 101.000 euro fino adesso. Il referendum in base a quella legge si farebbe nel 2026. State prendendo in giro tutti i veneti, anche gli indipendentisti veri. No, io sto sereno perché state prendendo per i fondelli i veneti. Ma no, per piacere. Forse è peggio di Toscana. Perché devo passare la parola alla Alice Bragantini. Noi stiamo prendendo in giro Veneto, dobbiamo andare a che percentuale di consenso sono loro, a che percentuale di consenso sono loro. Ma lascia perdere il consenso, lascia perdere il consenso. Non mi interessa il consenso. Non ti interessa? Forse non sarò neanche candidato se tanto ti interessa, ok? Ma a me dà fastidio quando uno dice una cosa e poi ne fa un'altra, sapendo benissimo che il referendum con queste cifre raccolte si farebbe nel 2026. Non hai più il partito. Lascia perdere, tu stai raccontando scusate, dobbiamo tornare al tema della serata. Ma il vostro invece è bello, il vostro leppenista, l'abbiamo intitolata Sicurezza fai da te. Allora andiamo per strada con la collega Alice Bragantini e un gruppo di cittadini di Albignasego, siamo qua a Padova, che fanno delle passeggiate di controllo per le vie della città. Quando le facevamo noi eravamo razzisti, ricordiamolo. Stai buono marcato, dai. Allora, sentiamo la collega Alice Bragantini, vediamo se arriva. Tutti a fare ronde. Buonasera Tullio, buonasera a tutti i tuoi ospiti. Siamo qui con alcuni cittadini padovani che da un periodo, da un po' di tempo stanno facendo delle camminate per garantire maggiore sicurezza nei vari quartieri. Spiegaci l'iniziativa, Angelo. Premetto, questa
camminata sarà una macchina, cioè andiamo via in macchina perché fa anche parecchio freddo, quindi le camminate sono... Allora, l'iniziativa parte da un po' di tempo fa, quando abbiamo visto che i furti e le rapine in città erano troppi, esagerati, e quindi abbiamo deciso di formare un gruppo di persone che con la loro presenza sia da deterrente a queste iniziative da parte di ladri. Ci stiamo provando, diciamo che è ancora dura da convincere la gente a scendere da Cinemano, perché con questo freddo, come vedi, fa freddo, e anche l'orario, insomma, perché è un po' tardi, è un po' difficile convincere le persone a scendere in strada. Comunque noi stiamo provando a organizzarci per controllare il territorio e dare una mano alle forze di polizia con la nostra presenza, quindi quando vediamo qualcosa che non va, qualcosa di sospetto, la prima cosa che facciamo è quella di chiamare le forze dell'ordine. Angelo Spano è il promotore di queste iniziative e diciamo che sono anche molto partecipate, ci sono donne, uomini e anche bambini. Confermo, allora, la presenza maggiore è delle donne, incredibile, ma sono quelle più agguerrite. Bambini sì, durante il giorno ci sono dei bambini che mi chiamano per dirmi guarda che c'è un signore davanti alla scuola che spaccia droga, oppure quindi anche da parte loro c'è come si può dire, una partecipazione. E le donne, logico, sono le più agguerrite, sono quelle più aggressive, tirano fuori gli artigli e quindi sono più cattive, però per il resto diciamo che la cosa sta cominciando ad andare avanti. Un esempio anche di Vigo d'Arzare, dove Monica Cesaro sta organizzando un corso di autodifesa al Parco Ide il 22 febbraio dalle 10 alle 12, quindi per le persone che sono di Vigo d'Arzare, se vogliono provare a fare un po' di autodifesa nel Parco Ide 2 ore, vi spiegano le basi, insomma, per potersi difendere. Corsi di autodifesa in molti quartieri della città, proprio anche qui ad Albignasego. Siamo qui con un residente di questa zona, Ernesto Callegaro, che appunto mi raccontava prima che in quest'ultimo periodo, in questi ultimi giorni ci sono stati parecchi furti in zona. Beh, noi purtroppo la città di Albignasego ha anche negli ultimi giorni visto l'ennesimo furto in casa e un tentativo di rapina anche all'Hypercity, ne hanno parlato anche i giornali, in particolare la Mattina di Padova. Noi ringraziamo anche i carabinieri di Albignasego e la polizia locale che sono sempre presenti e molto disponibili. Purtroppo abbiamo un territorio che è talmente vasto, che comprende varie parrocchie e ha un'estensione chilometrica notevole, per cui è difficile anche con l'Unione dei Patriarcati presidiare tutto. L'azione che ha fatto Angelo Spano è di sensibilizzazione, perché più i cittadini sono presenti e si fanno vedere e fanno segnalazioni alle forze dell'ordine, che sono le uniche preposte poi a operare, più i delinquenti si sentiranno messi in difficoltà. Voi sapete che purtroppo gli zingari, i nomadi, i giostrai e i delinquenti abituali vivono di espedienti, e questo è il loro mestiere, lo fanno continuamente e bene, quindi furti in casa, scippi e furti alle persone, rapine e danneggiamenti di autoveicoli. Quindi siccome purtroppo queste cose a causa della crisi si stanno protraendo da lungo tempo, questa azione di sensibilizzazione è volta proprio a quello, far sì che questi qui, vedendo la gente che circola per strada, che un po' si riappropria al territorio, siano non invogliati a starsene ancora qui e a continuare con il loro sistema di operazione. Quindi vi invitiamo i cittadini a continuare a segnalare, giusto? Sì, ecco, e volevo dire l'ultima cosa, se possibile, quindi, allora, vista la crisi in cui siamo in questo momento, ed è una crisi che colpisce tutti, non solo italiani, anche stranieri, vista la crisi, voi sapete che è esponenziale l'aumento di furti e rapine, quindi fate attenzione, perché i furti non avvengono solo di notte, ma avvengono dall'imbrunire, quindi dalle 5 e mezzo, 6, così, fino a notte inoltrata. Qualcuno come zingari, zingarelli o anche ragazzi italiani, perché poi non possiamo dire che sono solo stranieri, ma anche italiani, potrebbero intuffolarsi dentro delle case di mattina. Però, vista la crisi, fate attenzione, perché in questo momento c'è un aumento dei furti e delle rapine. I cittadini quindi si mobilitano e noi, armati di torce, proseguiamo nella nostra passeggiata. Io vi restituisco la linea. Bene, grazie ad Alice Bragantini, ero nella piazza centrale di Albignasego. Balestriero, vedevo che scuoteva la testa, ha preso parecchi appunti. Cosa c'è da dire a proposito di queste cose? Vorrei riportare l'alveo della discussione nella oggettività e soprattutto affrontarlo con la dovuta lucidità, perché poi altrimenti si corre il rischio chiaramente di
dare una serie di informazioni che corrono il rischio poi di essere fuorvianti. Allora, voi avete dato dei dati che secondo me sono significativi, proprio perché sono oggettivi, no? E sono, credo, incontrovertibili, ma mi pare di capire che sono accolti da tutta la comunità. Furti in abitazione ignoti più 92%, furti in abitazione noti, cioè identificati, più 70%. Insomma, una percentuale elevatissima. Allora, veniamo, lo ripeto perché l'ho detto all'inizio, veniamo da esperienze o da espedienti, potremmo dire, che risolvano o che tentino di risolvere o di arginare questo fenomeno, che vanno dalle ronde, così come si era detto tempo fa o si era cercato di praticare tempo fa e che adesso pare ritornino, diciamo così, in auge, alla militarizzazione del territorio, cioè con i militari al seguito delle forze dell'ordine, su cui sono state, sono state comunque investite ingenti risorse. Il risultato oggettivo qual è? Non è cambiato, anzi è peggiorato. Allora io credo che ci si debba fare una domanda, perché se il fenomeno, che non è di oggi, dell'aumento dei reati e della percezione di insicurezza, l'abbiamo detto tutti, non è di oggi ma è molto diciamo remoto nel tempo, gli espedienti che sono stati posti in essere nel corso di questi anni si sono evidentemente rivelati poco efficaci, non dico fallimentari, ma poco efficaci. Allora, se questo è vero e se vi è una concausa legata sicuramente a fenomeni migratori che dovrebbero essere monitorati in modo diverso, e qui le scelte della politica sono schizofreniche. Prima ci si dice con la Bossi-Fini dobbiamo fotosegnalare tutti, dobbiamo applicare il reato della clandestinità, poi improvvisamente facciamo entrare tutti e diamo a tutti l'asilo politico. Allora, prima i flussi legati all'immigrazione economica, oggi non più flussi legati all'immigrazione economica, cioè alle necessità economiche, ma flussi legati ad altre scelte, che sono quelle di protezione internazionale, asilo politico, eccetera, che costa quello che costa, ma ci fa fare una marea di carte perché poi non otteniamo nulla. Allora io dico che se questi sono i fenomeni che vediamo e sono constatabili oggettivamente, la popolazione carceraria del 50% straniera, allora dico, questi dati dovrebbero farci capire che dobbiamo invertire la tendenza, dobbiamo agire in modo diverso. Non dobbiamo attentare al sistema della sicurezza, dobbiamo migliorarlo, fare un sistema integrato che sia aggiornato e sia attuale, diciamo così, per le esigenze del cittadino, che non costi e che quindi dreni risorse. Chi lo fa? Perché oggi la politica la deve fare, lo deve fare la politica. Perché dovrebbe farlo oggi la politica? Perché l'unificazione delle forze di polizia è una, scusate, poi finisco, è un'iniziativa che noi abbiamo lanciato e sulla quale abbiamo lanciato una campagna di firme www.poliziaunita.it che ha raccolto attualmente 40.000 firme. Evidentemente l'opinione pubblica ci crede. Ora la politica faccia la sua parte, ma non lo fa. Non possiamo accettare di continuare a lavorare in questo modo, e soprattutto, e lo dico alle persone per bene che vanno in giro a fare le passeggiate, che sono encomiabili, hanno tutta la mia stima, però ricordo che chi fa il mio mestiere, chi fa il nostro mestiere, spesso e volentieri si trova dall'altra parte indagato perché ha regole di ingaggio che non ci tutelano. E questo è un altro argomento interessante per la politica. Queste regole di ingaggio domani si risolvono contro il cittadino che inerme va a cercare di bloccare chi delinque. Allora attenzione ad avere facili miti o facili soluzioni in tasca, perché purtroppo non è così. Certo, Domenico. Ma io rispetto a chi le fa, perché questo è interessante, perché in Italia il cambiamento, le modifiche tutti le vogliamo, ma devono essere sempre gli altri a farle, mai in prima persona. Io credo che l'esempio chiaro rispetto a cosa sta facendo questo governo nel campo del cambiamento è su una riforma tantissimo contestata, che è stata nelle prime pagine dei giornali per 4 mesi, quella del mercato del lavoro. Adesso che gli imprenditori in silenzio stanno assumendo con quei nuovi contratti non se ne parla più. Quindi io invece la speranza ce l'ho che anche su queste cose le facciamo, perché ci vuole un po' di coraggio. Io poi riposiziono una cosa, perché sennò abbiamo anche una percezione delle cifre. Nel frattempo mi sono fatto mandare i dati dal servizio bilancio della Camera, perché giustamente nel triennio 2009-2011 il Ministero dell'Interno ha subito tagli per 1 miliardo e 300 milioni, centrodestra, giusto per riposizionare le cifre, perché sennò parliamo sempre di aria fritta. Ecco, il ministro era Maroni. Adesso no, dico le cifre, adesso poi governo Monti 2013 meno 125 milioni, il primo Letta, quindi Letta più 618 sul Ministero degli Interni, e Renzi fa un po' di più 114 2015. E io sono
faccio una premessa, ovviamente rispetto al 1,3 miliardi ne mancano ancora parecchi, perché abbiamo dato, dico questo, perché su questi temi dobbiamo mettere insieme in maniera coerente, senza raccontare palle ai cittadini, una revisione della spesa, senza promettere che domani ci saranno montagne di soldi, perché i soldi poi dobbiamo chiederli a tutti. Secondo me dobbiamo mettere insieme una revisione della spesa e quelle cose che ci siamo detti, compreso un atto di lungimiranza dei sindacati che io riconosco seguendo l'argomento, perché che provenga proprio dalla base il fatto che dobbiamo iniziare a ragionare sulle forze di polizia unica, su un sistema integrato di sicurezza, è una grande presa di posizione, perché purtroppo ogni tanto i vertici magari non ci sentono, lo dico in maniera molto tranquilla. E nel frattempo, allora io dico dobbiamo da un lato non raccontare frottole rispetto a milioni di euro che arriveranno, perché io non sono abituato a raccontare, dobbiamo rifare il sistema e cercare di renderlo più moderno e cercare di finanziarlo in maniera congrua rispetto alle modifiche, facendo con coraggio, perché è chiaro che un'opera così importante come quella di una razionalizzazione, che secondo me diventa un potenziamento, lo dico, quando si razionalizza bene si potenzia, non si torna indietro, ecco, ci vuole solo che un po' di coraggio, perché è una cosa stantia che ne parliamo da troppi anni, però ripeto, siccome l'abbiamo fatto nel mercato del lavoro, concretamente, io credo che siamo in grado anche di farlo nel comparto della sicurezza. Allora, Marcato e Volpin. Se ne parlava di anni anche della riforma del lavoro. Scappa, e vorrei nel frattempo gli italiani aspettano queste l'abbiamo fatta nel mercato del lavoro che arriveranno domani mattina, mi sembra di capire, no? Sì, dal 1° gennaio puoi fare il contratto tutte le crescenti, dal 1° gennaio. Sì, mamma mia, siamo d'accordo tutti. E qui a Padova c'è un'azienda a 2 chilometri che ha assunto 40 dipendenti. Abbiamo capito la lezione, siamo tutti felici, hai dato dati. No, i 40 assunti sono felici, non noi. Benissimo, hai ragione, perfetto. Ti chiedo una cosa, nell'attesa che domani mattina arrivino tutte queste riforme della giustizia, del Ministero degli Interni, eccetera, eccetera, a quelle donne venete padovane che sono massacrate da ex amanti, morosi, mariti per stalking, a cui che voi avete depenalizzato, che cosa gli dici nel frattempo? Dico che bisogna proteggere, anche qui è un tema serissimo, lo dico immediatamente. Ti ho fatto una domanda precisa, sociale ti sto dicendo, io sto rispondendo avete depenalizzato lo stalking. Io sto rispondendo ti sto dicendo a queste donne che vivono un inferno quotidiano, voi che avete depenalizzato lo stalking, ma adesso a queste donne che vivono un inferno quotidiano, che cosa gli dici nel frattempo che arrivino queste meravigliose riforme che daranno alla polizia? Non mi devi dire domani che cosa gli dici adesso a queste donne a cui voi avete depenalizzato lo stalking. Se mi lasci rispondere, se no lo ripeto 20 volte. Coerentemente dico che quel reato lì non ha impedito nessuna di quelle violenze. Allora noi dobbiamo ricreare la sicurezza dentro quelle famiglie, questa è la verità, perché a me non interessa intervenire dopo quando è già successo, io voglio prevenire questa roba qua, è per quello che voglio potenziare il sistema integrato. Sa cosa vuol dire? E parliamo di una cosa molto concreta, perché questa è molto seria, vuol dire dare risorse alle forze di polizia, integrare. No, ti sto rispondendo, se mi lasci, se riusciamo a fare un ragionamento ti rispondo e magari che risposta è? Dobbiamo mettere insieme tre cose. Dobbiamo mettere insieme tre cose concrete che servono ai cittadini, no? Il potenziamento di quei comparti dentro il sistema della sicurezza, quindi dentro la polizia, di stalking. Il potenziamento dei sistemi di prevenzione che sono spesso legati, anzi, al 90% dai servizi sociali comunali, perché sa cosa succede? Ci vediamo fra 20 anni. Succede che c'è la denuncia, a posto così. Succede, cosa succede oggi? Io ho fatto anche il sindaco, per fortuna ho anche l'aspetà operativa. Io capisco che non si riesce a fare un ragionamento in senso compiuto, ma ci provo lo stesso, con caparbietà. Si deve potenziare i servizi e l'integrazione fra i servizi, perché sai cosa succede? Che noi pensando al reato di stalking, quando ci chiamano i servizi sociali, non abbiamo o da un punto di vista numerico o da un punto di vista della preparazione professionale chi va in quella famiglia a intervenire per prevenire quel coso, perché io voglio intervenire prima della violenza, non dopo, perché quando c'è stata la violenza è troppo tardi e dopo ovviamente quel criminale va in galera, ma ormai la violenza avete depenalizzato va in galera lo stesso. Allora Volpin che vuole intervenire. Torniamo sempre al discorso di prima, che è quello importante. Intanto io parto dal presupposto che la sicurezza non ha un colore, la sicurezza deve essere garantita per i cittadini, le signore che devono andare per la strada devono essere sicure, anche le donne, i bambini, gli uomini, chiunque. La sicurezza, ripeto, non ha colore, bisogna lavorare. Lo facciamo?
allora effettivamente anche per esempio il fatto dell'unificazione dei corpi di polizia, io condivido il lavoro effettivamente che si sta portando avanti da anni, però secondo il mio punto di vista, da una parte il Presidente del Consiglio di Padova ha ragione da un certo punto. Quando è che li facciamo? Quando è che ci mettiamo in moto per farlo? Perché è sempre troppo tardi, perché è vero da una parte che abbiamo la possibilità di prevenire in qualche maniera, perché anche quelle donne, cosa gli diciamo? Io so cosa devo dirgli a queste donne, se dovessi dirgli, direi semplicemente anche questo, dire che bisognerebbe tentare di farle prima le cose, cioè di essere sempre presenti, di non aver paura a denunciare i fatti, perché la polizia, le forze di polizia sono lì presenti per loro sempre in qualsiasi momento. Ti chiedo scusa Roberto, ti chiedo scusa, questo qui non è un fatto che a me interessa, non devo penalizzare, perché io sono un esecutore della legge, io applico le normative, però io dico, per forza non abbiamo alternative Roberto, però allora io dico a queste donne, dico per cortesia, lo dico sempre in qualsiasi posto che vado, per cortesia denunciate subito i fatti, non perdiamo tempo, non aspettiamo, bisogna avere. No, la fiducia la dobbiamo, perché noi per primi la mettiamo in campo la fiducia, perché come ho detto sempre, noi siamo lì a disposizione dei cittadini e non ci stancheremo mai di dire ai cittadini siamo qua. E dico l'ultima cosa, per quanto riguarda anche le volanti che sono fuori, anche a Padova bisognerebbe creare una cittadella della sicurezza, bisognerebbe creare un qualche cosa per poter dire siamo qui a disposizione, invece non sappiamo dove siamo. Allora, perché c'è Mazzonetto anche che vuole intervenire. Non posso non ricordare però, perché siamo tra persone intelligenti tutti, che la sanzione ha un valore deterrente, di deterrenza, quindi quando togliamo questo valore dobbiamo avere l'onestà intellettuale tutti di renderci conto che possiamo fare tutta la prevenzione che vogliamo, ma la sanzione ha un valore deterrente assoluto. La pena certa continuamente, quello è quello che noi dobbiamo fare. Dai, sentiamo Mazzonetto, che è un privato cittadino che non ha interessi politici e quindi sì, siamo fuori, credo siamo ancora in uno stato di diritto e spero che duri, ma devo notare che comunque dall'altra parte, se questo stato di diritto ha qualche buco, qualche falda, è inevitabile che la gente faccia le ronde, si inventi un qualche cosa che poi siano organizzate da un partito, da un altro, ma chi se ne frega? È uno Stato che ha dei buchi e quindi la gente cerca di difendersi. Ora, fino a qualche settimana fa, se uno usava un'arma veniva puntato come quello che si difende con le armi, non con le armi. Oggi invece tutti pronti ad andare lì dietro le telecamere per difendere il benzinaio che comunque ha sparato con un'arma, no? Allora mettiamoci d'accordo, o una cosa o un'altra. Se quella persona lì è un benzinaio, ha un fucile perché ha già subito altri furti, quindi ha cercato di tutelarsi. Casualmente vicino al suo esercizio è successo una rapina, ha tirato fuori, ha sparato, disgraziato. Ma qui stiamo di fronte a delle reazioni, perché c'è uno Stato che manca perché taglia ovviamente sulla base, dove invece c'è la testa che dovrebbe produrre delle norme da dare al territorio, e invece lì non taglia mai. No, ok, taglia sul territorio, taglia la polizia, taglia i carabinieri, taglia su tutto, no, taglia sui comuni, taglia sulla regione. Dopo loro, che dovrebbero essere quelli che gestiscono e quindi sono lì, sono pagati per fare delle norme, no, non vengono, e quindi si lascia in balia di tutto quanto. Allora, io dico, destra, sinistra, centro, quello che è, mettetevi d'accordo, quello che chiedono i chiudetevi cittadini in una stanza e risolvete il problema, perché la gente è stanca. Il fatto che l'associazione che rappresento, le aziende pubbliche, sono aziende pubbliche, si trovano nelle condizioni che non possono contare più di tanto sulla polizia perché mancano, no? Allora devono assumere le agenzie private, armate e non. Adesso abbiamo creato questo protocollo con l'Associazione Nazionale, ma sono tutti espedienti.
sono tutti espedienti, non risolvono il problema, non risolvono. I militari, sì, c'è un momento di emergenza, qualche occhio in più, ma sono espedienti dove dobbiamo avere una risposta. I cittadini vogliono una risposta e vogliono una risposta dalla politica, perché fino alla prova contraria si vota. Non ce l'avrei. Certo, allora Biolcatis è breve, devo andare in pubblicità e dopo abbiamo ancora un quarto d'ora, dopo chiudiamo la trasmissione. Brevissimo, allora, due cose molto semplici. Allora, partiamo che il palazzo, cioè il Quirinale costa 5 volte Buckingham Palace. Cioè, leviamo via 4 volte, possiamo magari comprare 3 macchine in più per Padova. Faccio un esempio. È banale, sarà superfluo, populista, dimmi quello che vuoi, ma la storia è questa. È una. Secondo, potrebbe essere, se le forze di polizia fossero equipaggiate e messe nelle condizioni di poter lavorare, poi aziende come la mia oppure le associazioni dei carabinieri, della polizia, della finanza possono essere un aiuto, ausilio, possono essere, ma se io a monte, a Padova, come può essere a Mestre o a Treviso, ho 2 volanti che girano e io sono lì che posso anche fare il mio lavoro, perché per un'azienda e chiamo e la volante, ragazza mia, come fa a arrivare? Cioè facciamo questo. Poi giustamente dice il signore, la sanzione la leviamo oppure andiamo a depenalizzarla, allora chi già aveva già fatto violenza, perché poi quello è autorizzato a farla di nuovo, tanto sa che comunque chi deve fare rispettare le leggi non ha la legge per farla rispettare. Poi l'altra cosa, anche quelle aziende che magari usufruiscono di un servizio privato, perché lo Stato non gli dice va bene, tu su quei soldi che spendi non paghi le tasse, ok? E magari una parte le mettiamo per le forze di polizia del loco. Ma scusate un attimo, qua abbiamo carabinieri, polizia, attenzione, polizia provinciale, polizia locale, finanza, polizia penitenziaria, e più ne hai più ne metti, più ne hai più ne hai. Forestale, ognuno di loro ha uffici di PG. Ognuno di loro ha il suo comandante, ognuno di loro ha il suo numero, ognuno di loro ha questo, ognuno di loro ha quello. Ma non è questione, come dice l'amico qua che ho in fianco, razionalizzare. Io ho detto prima all'inizio, se esiste un problema è perché il pesce puzza dalla testa, non dalla coda. Allora, se noi cominciamo dall'alto a razionalizzare, cominciano dall'alto, e il Ministero a razionalizzare le sue spese, forse arriviamo anche a ragionare. Hai perso il microfono. Forse arriviamo anche a ragionare di razionalizzare le spese qua. Certo. Ma se un Presidente del Consiglio mi dice che ogni Ministero deve avere 5 macchine e poi ce ne sono 54.000 che girano, scusatemi, qualcosa andiamo in pubblicità e dopo abbiamo l'ultima parte della trasmissione. Torniamo subito tra poco. TV7 Match.